Vabbè sembra niente ma che si è arretta la pompa piano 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 dai fate coraggio questo è bravo eh eh però non è l'ultimo tempo no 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 bella prova bravo bravo è finito? è finito? è finito? è finito? è finito? buon credo è finito? buono bravo è finito? ha messato pazza però bravo è finito? è finito? è finito? è finito? è finito? grazie è finito? Oh, bravo, bella prova, la sciatetta da Roma, bravo, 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 piano, eh vedi, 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 bravo, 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 bravo.